No, vengo qua, mi sa. Perché dovremmo andare dall'altra parte? Eccoli, sì, nella strada, stanno allontanandosi. Camicia bianca. Ma quello sulla strada o sono a sinistra? È qui, sulla strada. Fanno te. Sì, è qui, Facendo un davanti a giro. te. Bella. Oh, l'ho preso. Altri non L'altro? ne ho visto, eh. Ah, era solo lui? C'è un cadavere qui. Ah, già. Vetterli, prenditi. No, che cazzo ho preso il vettero? Questo ce lo sparo. Porco! È in mezzo a me, in mezzo agli alberi. Era alla mia sinistra, dove sono arrivato. No, che becco. Sbagliato. C'è un altro cadavere. Eccolo lì. Massacralo. Eccoli qua. Passato a sinistra il culo di merda, uno col poncio invece là davanti. Porca madonna. Ho subito davanti a me, guarda che a sinistra, occhio a sinistra. Guarda di qua quando gira. Zitto. Preso. L'altro no, Di uno ancora. Qui, preso. Di uno era giusto Sì. di colore? Nero, sì. Perfetto. Erano loro due. Quindi era uno che stava studiando. Questo faccio spara a me, fuori da fuori. Ho capito. Capito? Oh, Winfield. Ucciso. Bene, bene. Grazie. Qua davanti stanno uscendo, stanno uscendo. Oh, uno l'hanno preso. Sì. Ma che era fermo? Sei fermo, sei chi non lo vedi? Forse io vedo attraverso il tetto, mi sa, sai? Vedo a volte tra le fessure, però. Sì, dalle fessure, però non è stato proprio. Fermo, fermo. Vai adesso! Io ho visto la X. Ah no, la X è per il coso. No. Va bene, a me non l'ha dato, te? Sì. Te l'ha dato? Sì. Allora te l'ho dato. Era lì, era vicino al barile. Cioè... Top. Magari mancava uno sputo. No, poteva essere qualsiasi altro. Stai lì tu? È sopra la torre, sopra la torre. È vero. Prima, questo no. Preso. Oh cazzo. Hai preso? Vabbè, se vanno a prendere il compagno è morto proprio lì, quindi. Se vanno a prendere il compagno lo fottiamo. Sì. Occhio altro zombie che sta venendo. Sì. Sai che glielo prendo il nitro? Ah sì, sono senza coltello però. Si sente a parlare, sono qui sotto. Detto, sì. Sotto di Non l'ho me visto. uno. L'ho preso col nitro. Morto? Sì. Oh, l'altro mi sparava a me. È quello che sparava a te, ho preso. Uno qua oltre il cumulo di merda. Qui a fianco a me, cazzo. Ah, era davanti il colpo. Eccolo qua. Sparo. Ah, ci ho preso. No, non mi ha preso in faccia, però è stato sculato per me sono culato. Questo è un altro, Dai. Cazzo, sto spucciando. Sta sparando. Sono dietro, eccolo lì.
Oh, uno da me. All'angolo della casa. Davanti a te, a destra, l'angolo della casa, lì. Era lì. Eccolo. Medikit lì, se vuoi, chiudi, prendi il medico. Non ci sono tipo sul medico. È qui, ok. Chiudi, prendi il medico. Ho trovato a destra. Arriviamo. C'è del pompa lì? Fianco al ristoratore? Ma tu sei... Ah, ho troppo sposto. Allora, davanti, l'hai visto? No? Dai, in mezzo lì, esattamente lì, dove stai arrivato tu. Bravo, da lì. In mezzo alle... No, a sinistra, in mezzo ai pezzi di legno. Era lì. Cosa fatto sei? Va che si scarica con la pistola. Sta arrivando da lì. Cambia.